Piano piano ha capito, capire uno, due, tre, quattro, piano piano, più anni, più anni capire Piano piano, più sophomore Piano piano Cosa parla? Inyong, periccio. Uno grande mezzo parla, cosa do? Cosa gordura? Inyong, inyong, vici, do? Cosa do? Do cosa? Tutti parla, do? Cosa do? Do come, do? Avele, inyong, do? Capire, inyong, do? Tutti cosa? Do? Capito? Capito, io sette pelle, hai qui libio, do? Capito, io capina uno due, uno due, do? Inyong, do? No inyong, no capinale. Capito? Pony, forza e morbido, forza e morbido, cerchio trito, cerchio trito, inyong. Do? Menzale, capito, showlele, do? Capito. Capito?